Parla, parla, io sono a casa, dicendo tutto con voi, come è una parola? Dì qualcosa, dì qualcosa, che te lo so io, sennò mi ci direi mai, decido sempre, buono, buono, guarda, non è facile fare qualche testa, però ce n'è un'altra, ti sei messo il giacchettino a te? Ma sai, quasi, quasi anch'io, lo metto, lo metto anch'io, lo metto anch'io, lo metto anch'io, io ho fatto, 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 io ho fatto un po' di, devi comprare la plus, senti, ai richiamo dei cignali, Ma che ha i caprioli e i cignali, ci vedo, li fa richiamo ma rimangio Non rimangio, ma che roba, la vedo, è verificio Lavo detto c'è un altro strappettino eh, non dico che l'avevo detto eh, l'avevo dichiarato eh Penna ma rimane Detto ci voleva eh e si cresce in giù, che questo è il pensionato, questo esce al pelagone Eh ma dice ora hanno fatto tutto lo scasso all'escavatore No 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 ci ho fatto gli agliotti, ti faccio vedere, ma si finisce subito, se tu hai due malletti arriva ci sono tutti? eh? dove vai? vai e l'attacchi si andrà guarda occhio c'è fili elettrici dei segnali si si occhio magari lì attenzione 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 ora un letiano più ora un letiano più finora ce l'ha da letià si aspetta un po' vai mettiamo un po' raduniamo il grecce destra destra metta questo in fondo a sinistra andava aner andava usci di si lì 3 cignali 3 cignali 3 cignali 3 cignali 3 cignali 3 cignali destra c'è il cancello però occhio l'ho chiuso io il mercoledì soma chiuso io il mercoledì è l'ultimo è l'ultimo è l'ultimo è l'ultimo che c'è la forza vai vai faccio l'apripista occhio a ponticini occhio a ponti mi hanno fermato l'acqua oi oi bellina è te bellina è te esce un attimo vai pronti ci siamo ma il babaglionno è tutta discesa ma rimani che breve la zina è tutta discesa non so la bellina per caso l'acqua è chiusa la colina lì è tosta no ma prima di arrivare la colina lì ho perso prima è pochicino aspettate vai cambia la fila adesso esciamo fermi e quando mi torna uno io passione ci avete che passione ci avete ooooh ooooh Grazie a tutti